Non sta fumando? La sigaretta fa male Eh? Si ma non deve fumare La sigaretta fa venire il cancro Fa venire il tumore Fa venire l'hypid C'è una speranza? Non deve fumare, la deve buttare Non la finirò No, ma fa venire il cancro Si ma serve di bene il cancro Dopo che fa? Ma faranno affari niente Non ti rispetti, io non vado a fermare la gente Perché guardi che le viene qua salire lì Si ma io lo faccio per lei Eh ma io non ne chiedo niente Uno fa del bene e poi Ma come importa Fuma Fuma Mamma Fa venire il cancro, la diarrea L'hypid, tutto E poi qua c'è un sacco di soldi Come fa lei? Può morire? Eh Ma non ci devo così Ah Ah non è sigaretta questa qua Allora la può fumare A posto Bravo Ma stai fumando? Ma stai fumando qui? Può venire il cancro Eh ma puoi morire così giovane No Eh ma Eh ma Eh ma Eh ma Eh ma Eh ma E poi diventano tutti i labbi Capito? Ma c'è Brava Brava Scusi In piatto c'è gente che fuma Fuma sigarette Questa cosa si sta Si sta fuma Si sta fumando Si sta fumando Tutte non si può neanche respirare Ma dove? Eh là, tutte, vecchie, tutte si mettono a fumare la sigaretta. Vabbè, ma sono all'aria aperta, non è che le posso dire... Eh, non si può neanche rimanere. Sì, lo capisco, ma non le posso dire, ero in un posto chiuso, allora magari gli avrei potuto fare un verbale, ma all'aria aperta non posso dirle non potete fumare. Va bene, allora ringrazio. Grazie. Il fumare fa male. Va bene nel sangue. Ma come che ci possiamo fare? Perché fai nel tumore, cancro di polmoni, ictus, intes, l'ida, il cisle, il quid... Fa male. E allora la buttata. Sì, sì, dentro lo stomaco. Uno vuole fare... La ringrazio per averla buttata, grazie. Non è giusto, il cane si ammala così. Com'è? Il cane si ammala. Perché? Eh, fumo. Perché fumo una sigaretta normale. Eh, fumo. Eh, fumo. No, non lo stiamo a fare a fumo. Adesso le bambini che sanga il cane, lei e tutti quanti stanno... Tranquillo. Sì, ma lei sta scherzando. Va bene, va. Il cane si ammala. Ma scherzi con me? No, no, no. Il cane si ammala. No, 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 no. Il cane si ammala. È un paire, è un paire. Il cane si ammala.